guarda che ha avuto ben kevin ha avuto una fidanzata uccellina rossa che si chiama ruchidee sono due uccellini diversi ma non sono un tordo bottaccio e una cinta allegra sono due che cannerini di indometici il nuovo cannerino rosso l'ho chiamato ruchidee perché è già su l'altro cannerino giallo è morto di freddo spero che ruchidee faccia spero che benché avviene le ruchidee facciano figli uccellini ruchidee si è alzata